Basta? No, non ce l'ha, ma un bagno. Attenzione, questa è dedicata a Anna, la nostra, bene. Andate pronto a contundare! Dai altra, ora che darà! Basta, poli dottolo, poli dottolo, poli dottolo, poli dottolo, poli dottolo, poli dottoli, Si sa la feina è un po' di dottolo, se ha tardato il cammino al dirglato, V pietre di miglioranza e inizia il posto e assigne anche Guarda il peccato, guarda il peccato, guarda il peccato, guarda con gliсят D'acca. Senta il peccato, guarda il peccato, guarda il peccato, guarda il peccato. Necce la vicenda, N encanta le manno, Polpo sono primiti, primiti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti